Bene, eccoci qua con Andrea Bortoluzzi, insomma oggi un gran partitone possiamo dirlo, non una partita, visto un 3-2 che ha dato grandi emozioni e alla fine insomma, ha dato la vittoria a detta anche dell'avversario meritata del Portogruaro che è sempre andato per primo in vantaggio. Un avversario molto tosto, partita difficile, tu insomma, che sei dietro a dirigere, come l'hai vista? È stata molto dura, loro attaccavano tutti quanti, erano abbastanza incisivi davanti perché ci mettevano sempre in difficoltà. Non è stata facile, però alla fine l'abbiamo portata a casa, quello è l'importante. Vi abbiamo visto determinati in campo, il primo gol c'è un po' di discussione se andava fermato o no per una gomitata che era partito. Forse sì, però in quei momenti là che la partita è calda loro non si sono fermati e purtroppo l'arbitro non ha visto. Allora, sempre approfittando della tua presenza sul campo, come hai visto Ferraresi, il numero 10 loro, che insomma ha impressionato, un gran giocatore, e lì come l'avete marcato? Era bello tosto, oggi era difficile prendergliela, quando prendeva palla e iniziava a saltarne uno o due, bel giocatore davvero, non lo conoscevo, però mi ha impressionato in positivo. Il 90 comunque ha anche loro, insomma, visto come sta andando, ambizioni insomma, importanti. Il Portogruaro a questo punto del cammino, 2/3 campionato, insomma, vi state un po' domandando se vincere il titolo, dico platonico fra virgolette, di campione d'inverno? Beh, quello è l'obiettivo minimo, sempre positivi e far sempre meglio, però star davanti assolutamente. Ecco, allora chiudiamo un attimo su di te, fisicamente come poi ti trovi qua con il Portogruaro Calcio, perché tu sei uno dei nuovi arrivi, come ti sta andando? Sono arrivato negli ultimi giorni di mercato perché sono arrivato i primi di settembre e mi sono trovato molto bene a livello anche con il gruppo, mi sono trovato subito a mio agio e man mano che va avanti le partite vedo che il mister mi dà fiducia e spero di migliorare sempre, perché Bene. comunque è un punto di inizio questo, non è un punto d'arrivo. Quest'anno bisogna assolutamente far meglio. Allora, un flash solo sullo spirito spogliatoio, penso che sia alle stelle. Beh sì, soprattutto dopo una vittoria così ci dà ancora più morale e ci dà ancora più consapevolezza ai nostri mezzi. Bene, grazie Andrea. Grazie a voi.